Nel 2024 le imprese venete hanno lasciato sul tavolo fino a 1 miliardo di euro per lavori e forniture già consegnati alla pubblica amministrazione. Colpevole non solo la burocrazia lenta, ma veri e propri ritardi nei pagamenti, concentrati soprattutto tra gli enti pubblici del Sud Italia. A lanciare l'allarme la CGIA di Mestre, che parla di malcostume ancora diffuso e di pratiche scorrette che penalizzano soprattutto le piccole aziende. Per cancellare i debiti commerciali e ridurre i tempi di pagamento dell'amministrazione statale bisogna prevedere per legge la compensazione secca, diretta e universale tra i crediti certi, liquidi ed esigibili maturati da un'impresa nei confronti dello Stato e delle sue articolazioni periferiche e i debiti fiscali e contributivi che la stessa deve onorare all'erario. Così, fa sapere la CGIA di Mestre, si andrebbe a risolvere un problema che continua a minare la tenuta finanziaria di molte piccole e medie imprese del Veneto che lavorano per i committenti pubblici, in particolare del Mezzogiorno. A livello nazionale, nel 2024 la pubblica amministrazione ha ricevuto fatture per circa 200 miliardi di euro, ma ne ha saldate solo 189 miliardi. Mancano dunque più di 8 miliardi e sono tra gli 800 milioni e 1 miliardo i soldi destinati alle casse delle imprese venete non ancora arrivati. La Regione si conferma tra le più puntuali con i pagamenti pubblici, con amministrazioni che saldano le fatture anche prima dei 30 giorni previsti, ma la CGIA sostiene fermamente che ciò non basta, perché quando la pubblica amministrazione non paga, a rimetterci non è solo l'imprenditore, ma tutto il tessuto economico locale che di quelle imprese vive.